Ah, te lo dici, boh, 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 tipo, ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo, esatto, ok, non c'ho la voce, pronta? Vai, ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video delle Bad Wars, oggi siamo qui con Mr. Domi, bella, lui utilizzerà la tastiera e io il mouse, esatto, cercheremo di vincere, quanti like? 721, per me 769, 69? Sì, mi piace, perfetto, primo game, che cazzo sei, allora, senti, Sì, innanzitutto, yeah, ma che, ma, dai, conga, eh, sì, oh, gioco meglio senza, bro, allora intanto metti i blocchi sul 2, ok, ti ricordo che puoi prendere la spada con il tastino del mouse, ok, bro, un macello, ma perché non fare il fast bridge, il fast click, il butterfly click, sto facendo il fast, non abbiamo blocchi per lasciare il pink, prendi i diamanti e andiamo indietro, via, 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 perché, perché devi fare queste mosse spericolate, Metti il blocco sotto, metti il blocco sotto, ok, vai, non cadere, ok, facciamo protection, eh, più forse, direi, facciamo la forgia, no, servono blocchi, dimmi se ti servono blocchi, Oh, ok, prendi il testino, picchialo, forte, eh, ok, a posto, vai, si vuola, vai, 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 prima è andato, allora, picchialo e dopo, lascia, vai, Picchia, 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 picchia la spada, io non bremo il tasto laterale per prendere la spada, eh, non te la posso prendere con l'uno, vai, picchia, però, blocchi sotto, spada, picchia, blocchi sotto, spada, è morto, diamanti, buoni qui diamanti, va bene, vai, prendi la spada, prendi la spada, picchialo, vai, più forte, oh, grande, Gheppola, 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 vai, due, ok, vai, perfetto, vola, c'è anche il grigio, oh, minchia, metti tre, metti tre, vai, vai, picchia, domi, uno è andato, no, vabbè, dai, buono, un team è andato, arriva il grigio ora, eliminato, in verde eliminato, ok, c'è il rosso, bro, ecco qui, bro, lo vedo stra aggressivo, è caduto, mamma mia, gufo domi, oh, Oh Vabbè, eravamo, no, no, S, ti pent ornamenta, ecco, hai premuto S, sei andato all'indietro, sei andato all'indietro, non ho fatto niente, sì, va bene, ma il rosto non c'è, non abbiamo neanche le sciere comunque, oddio, ti sei schiantato, ti avevo detto che il rosso ci bruciava, prendi diamanti, ci fai la parte di livello tuo, ma corri, corri che è questo, si chiama, ok, ora che è appola, posto, andiamo a mid, si, bro, ma il fattolo, graziati, Secondo game Allora bro Ho questo Al prossimo ce lo portiamo a casa Ma per forza Per forza bro Allora guardiamo Lasciamo subito Manca un team Easy Quindi mi sa che il grigio non ce l'abbiamo No c'è il buono Ok non abbiamo quello a destra Buono Guardiamo bene stavolta Eh sì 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 Pure la C ha premuto Pure lo zoom Premi il 2 Ok Io premo il 2 Vai No metti Mettiri dritto Mettiri dritto Dall'altra parte Ok Perché questo metti dritto Mettiri Tu fa sbrigio storto Io fa sbrigio dall'altro lato Io così fa sbrigio bro Sei storto Vai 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 prendi Ok Ok Anderson Perché sei storto Fidati Fidati Vai Ma cosa stai facendo Perché sei storto Perché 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 sei storto Tu sei storto Ma rompi il letto che sto tormento Rompi il letto Rompi il letto C'è Rompi il cristian Ok Bro ce lo chiamiamo Picchia Bro Vutappa Vutappa Ora che è appola No aspettiamo Aspetti Allora andiamo a prendere gli amanti Qua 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 Che c'è anche il verde Vai Carlo Andiamo da Carlo Va bene Oggi facciamo il candle Bro non so giocare Da questo lato Io Fa sbrigio dall'altro lato Girati Calcia Picchia Vai Rompi Vai eh Vutappa Vutappa Non so vutappare Zomba Ok Un dietro dietro C'è uno Cosa Prendi la Fireball Tirare lì in faccia Girati In faccia Oddio Sali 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 No girati Ce l'hai in culo Dammi ce l'hai in culo È caduto Vai sul ponte Vai sul cazzo Cheppola Poi vai sul ponte Io cheppolo vado sul ponte Arriva bro Qua bisogna cheppolare Secondo me Picchia Picchia dammi Zomba Eh no Ci fa No non ci fa Oddio Vai Bro Ora Ora dammi Attacca È un'unica C'ha pochissima vita Va bene Va bene Va bene C'ha pure brotto Forse anche sharpness Madonna Arriva Arriva Copriterati Copriterati Anzi Sali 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 No Devo fare troppe cose Devo fare troppe cose Occhio Non tirare la cazzo Ma non così random Prendi blocco Prendi blocco Sotto sotto Domini Vai È deficiente Vai picchia Tu di più perché non camminavi Perché Sotto come un palo Sì Sì Il cazzo rompi te Dammi no Pure il culo Pure il culo Ci ha rotto Non solo il cazzo No Bro Bro Eh il cazzo No Proprio Non gli faccio danno Bro Sali Aspetta 3 2 1 No Può rimanere un paliero come sarà di vita Esatto Giro da dietro Vai Cheat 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 non ha più oro Vai Vai Va bene Va bene Va bene L'importante è quello Bro Guarda Si è bloccato Oh No Che Filla Domi Che Sforzetta Strà Quindi si sta arrivando Oh Picchia Toxic Bro Solo il grigio è letto Allora Marcella Fai un inventario minimo sistemato Abbiamo fatto Mille mila bedwars Un po Un poco sistemato Poco Il grigio è questo Però l'unico con il letto C'è Andiamo piano Andiamo piano Vai Piano piano Ok Rompi il letto Fai la sharpness Bro Bro È il nostro momento Fai una fireball Gapple E blocchi Allora fireball Mettila sul 4 Piano bro Ok Lui Non ti muovi questo mouse Ok saliamo Ci buttiamo una fireball in faccia bro Se ce la pure lui No Non ce la Domino Impiazzaresti i blocchi così Collegati Ok È dentro con la base Fermo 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 Lo vedi Sì Fermo Tanto devi venire Gapple Così E se vai sotto il ponte Poi si butti una fireball in faccia Non ora Gapple Fireball Sì Mamma mia Dani Senpai Pozzana Posso killare? No Te l'abbiamo fatta Mamma mi è stato un parco Sto video di per raggiungere 1000 like Bro mi ha levato tre cuori C'è il sharpness Fai l'aspetto Supriamo i 1000 like per forza E nulla Iscrivetevi Attivate la campanellina Io vi saluto Bella Stan SIG magazines gaan Ciao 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 C'est nada